Mi tagliaranno la testa, papà. No. Non ti faranno niente. Coraggio, signor mortare, che Dio è in cielo per tutti. Sì. Andiamo. Stai tranquillo che veniamo con te. Non preoccuparti, io e tuo padre ti seguiamo con un'altra carta. Papà, non mi abbandonare. Ti ho detto, stai tranquillo che veniamo con te. Papà, non mi abbandonare. Papà! Papà! Il caldo! Il caldo! Il caldo! Papà! Non lo so, tanto! Lasciatelo stare! Spastanza! di quali per che prendlazione! Non abbiamo mai sito, non lo so. Capichele del Jacko può prendere il momento della tua palla e spostare il tempo. Chiacereci! Grazie a tutti.